Sì! Sì! Dai, che scarpe vuoi abbinarci? Il salto doppio è il più difficile, chiunque nella squadra di Devin lo sa fare E tu sei l'unica del nostro gruppo abbastanza brava da competere con loro Ci siamo, è il momento della verità Anche se non sei riuscita a fare il salto non significa che in gara non farai scintille Aspetta, vacci piano con le scintille o rischi di bruciare la maglia o i pantaloni E io ci ho messo un sacco di tempo a crearli In ogni caso, forse Amal è in grado di fare quel salto Amal! Bello, il berretto non si mette così Capito? Va meglio ora? No, sullo skate devono esserci i lupi, non le papere Scusa, ma a me piacciono Lo sai che hanno tre palpebre che riescono a vedere a colori? Io sono Pierce e adoro le paperette Ah, che pena Ehi, visto che ti piacciono tanto Facciamoci un selfie Forse tuo fratello non voleva che venissi qui per proteggerti da quel prepotente No, è impossibile Pierce che vuole proteggere me Pronti, pronti, partenza Pura adrenalina Gira stretto in quella curva Grazie, nonna coach Tieni, ti porti Bravissima, che salto Le pockets sono tornate ufficialmente in pista E adesso? Dopo questo rettilineo c'è un'ampia curva Ce la puoi fare Ora ascoltami bene, Gwen Perché questo è un ordine Assicurati che Polly sia in prima posizione quando arrivi a metà gara Qualcosa la colpirà, ma lei non riuscirà a capire che cosa Ricevuta? Ricevuto che? Vabbè, lo considero come un sì Via, spostati l'umacone Non devi darle retta, ignorala Questa è la tua gara, Polly Guadagniamo terreno No, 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 no Non è questo che voglio No, nonna, reggiti forte Levati da lì, ti sta arrivando addosso Usa il medaglione, Polly Hai ragione Potere mini Polly Potere mega Polly Ecco dov'è, riconoscerei il tuo stile ovunque Oh, ciao Tu devi essere la piccola nuova assistente di Blair Blair Va tutto bene? A te sembra che vada tutto bene Scusami, hai litigato con uno dei tuoi amici o qualcuno ha rovinato la tua bellissima festa? Bella? Forse per chi mi gira attorno Sono tutti qui perché vogliono che indossi i loro vestiti o che collabori ai loro progetti o per mangiare le mie ciambelline Si comportano come se mi conoscessero, ma nessuno interessa chi sono davvero A me interessa Come ti posso aiutare? Qual è il tuo segreto? Il mio segreto? Sì Ho guardato le tue foto Hai la vita migliore che si possa desiderare Sei sempre sorridente e ti diverti con le amiche Ah, è così, in effetti Vorrei essere felice come te Come fai? In realtà è la mia migliore amica Polly che ha un segreto Giù, voglio dire, il segreto della felicità Che cosa la rende così allegra? Beh, soprattutto il fatto di poter aiutare gli altri Ad esempio, facendo una colletta alimentare Da cui io mi sono completamente defilata Ah, aiutare gli altri Allora il suo segreto non c'entra con le bevande salutari Otterrei tanti cuori se insegnassi alla gente come fare i selfie No, Blair Polly non pensa mai a quanto ci può guadagnare in popolarità con le sue azioni Fa semplicemente tutto quello che ritiene che sia giusto Ho capito, ma che cosa farebbe se fosse al mio posto? Qualsiasi cosa per rendere la colletta alimentare un grande successo E per riuscirci abbiamo bisogno dell'aiuto di una star Sei uno splendore, maestosa macchina in mia immagine Oh, non sei soltanto? Paramocchie! Come osate arrivare alle spalle del sindaco? E Griselle! Il codice si saluta! Fate un altro passo e sono pronta a lanciare la bolla su Littleton La... la bolla? Esattamente Così l'intera città verrà sigillata in modo impenetrabile Che cosa? D'accordo Non andremo da nessuna parte, ma lei pose quel telecomando Ehm... no Littleton diventerà tutta mia Salve cittadini Stiamo provando un sistema di emergenza a bolla per la vostra sicurezza Non c'è nulla di cui allarmarsi E' un test per la vostra salvaguardia E tra poco sarà completato Non c'è altro Ciao mamma Ci vediamo dopo il ballo Che cosa sta succedendo in questa dimensione spazio-tempo? Non è affatto un test E' una cosa reale, ma devo tenere la gente calma finché non la rimpicciolisco Poteremi nei polli! Mossa scontata Gwen! Fase 2! Sì capo! Che odore è questo? Ah, non lo so, ma di colpo mi sento terribilmente assonnata Spruzza ancora l'estratto soporifero di lavanda Benvenuti a bordo del treno del sonno Shani! Polly! Laila! Che cosa ci fate qui? Stiamo cercando il tuo razzo Non volevo barare col mio progetto L'ho rimpicciolito per trasportarlo più facilmente Sì, è stata la prova a farsi un'idea sbagliata Su, serio? Non volevi presentare qualcosa di miniaturizzato? No, solo delle piantine con i colori dell'arcobaleno Sono saltata alla conclusione senza tutti i dati Scientificamente parlando ho commesso un errore Ti chiedo scusa, Polly Scusi accettate, Shani Non vorrei interrompere questo momento di amicizia Ma se il razzo va nel compattatore, il carburante nel serbatoio farà... Badaboom Prendiamolo Griselle! Saltiamo i convenevoli e datemi subito il medaglione Mangi questi avanzi Oh, così avete deciso di giocare sporco, eh? Tappatevi questo tacco di martedì Oggi che è venerdì! Il razzo! L'ho presa! L'arma più micidiare Vecchi calzini sudati che arrivano dallo sfogliatoio maschile Datemi il medaglione o vi riempio di calzini puzzolenti No, no! Non sono solo vecchi, putridi e letali Ma anche spogliati! Questo è un vero e proprio incubo! Potere i minipolli! Potere i minipolli! Come on, Polly! Pock it! Tiny power! Seize the day! Now go big! And do it all again!